Tutto, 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 tutto 2.19.42 Freno, forte, togli il freno, gas costante Vai, viene, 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 viene Troppo brusco questo volante Freno forte, forte, porta freno, porta freno dentro, alleggeriscilo Buono Gas costante, non dai calci Dentro stretto, aumentalo gradualmente Vai, giù tutto, tutto, bravissimo Guarda che fanno a scorrere poco a poco, fanno a scorrere Buono Vai, vieni qua, io freno, ma frena forte Vai, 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 forte Buono, alleggeriscilo piano piano, piano piano, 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 dentro Usa volante, più volante, più volante Aspetta col gas, costante Non trombo, costante Vai, giù tutto, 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 tutto Allargati, allargati Forte, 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 forte Stretto, stretto Dentro, dentro, gas, gas, tutto, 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 tutto Sei troppo rigido questo volante Pieno, non lo toglie, non lo toglie, gas pieno Vai, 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 vai Freno forte, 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 porta freno, non lo toglie Dentro, stretto, gira, gira il volante, aspetta col gas, gira e più il volante Oh, apri volante Giù tutto Bravissimo Vedi quanto fai meglio Freno forte Stretto, stretto, stretto Stretto Come se stai stretto Vai, apri volante Giù tutto, tutto Bravissimo Freno Dentro, stretto Non hai frenato bene Aspetta col gas Dentro, gas, giù tutto Pieno, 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 pieno Bravissimo Vai, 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 vai Freno Forte Dentro Cominciando a andare sul gas Aumentalo piano, piano, vai Giù tutto, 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 tutto Bravissimo 2,14, attenti Per proprio, freno